Ah ma faccio miseria Ah ha messo a partito se ho giocato bene Sto scherzando Ma secondo me com'è la mamma di scaraga? Cioè io la vedo sempre però in faccia non l'ho mai vista Basta Cazzo ridi congione Adesso l'hai capita Claudi C'è il ritardo di 3 anni Stupido Ah beh niente Vabbè spara Spara, spara e ti giù il t-shot in testa No spara Spara, veramente voglio che sparare Spara dai, lasci mi legge il t-shot in testa T-shot in testa, non sto scherzando Dai Ancora 5 secondi Eh sì, pensa a tua madre quella zoccola di merda Dio porco Quella cavalla Go do go do Giuro, è stato clowning Oh Scar, porco dio, raga qualcuno Che cazzo fate raga Varica, varica Eh che cazzo L'ho ucciso L'ho ucciso quell'altro Oddio Raga Dio Ma cosa succede? Ma È qua Candy, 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 Candy Candy, Candy E' figli di puttana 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 Scar, invece di rinforzare Allora Scar, tu sei un grandissimo figlio di puttana Ma sai che ti ha salvato la vita con quello lì? E' figli di Cristo E' Maria E' Gesù E' Giuseppe E' Maria A pecorino, va bene Figli di puttana Te lo direi in faccia, guarda Ancora questo faccia? Basta C'era montagna da me Lui stava barricando Stava barricando cosa? Come cazzo si chiama? Cella? E' tipo Celle era aperto, no? Che io l'ho aperto a posta con il C4, no? Allora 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 sei andato tu a fare il buco Ti faccio l'ultimo Ma sei mongolo Lui si mette il pollice Il pollice Il pollice di su E' te ne va di nome in cucina, va bene? Pollice o il mignolo Medio, anulare In tutte e due Indice Raga, raga Facciamo lì Ti faccio una domanda Mario, cosa ti chiedi di puttana? Non vale un cazzo Ti faccio una domanda Allora, aspetta Stavo a fare ricardo Avevo fatto un buco Il Sofia mi stava davanti I montagli e me li aveva già superato Ma che montagli? Tu dovevi solo sfogliere per farti montagli Cazzo Ti cazzo Cazzo sto completo Cazzo sto completo Cazzo sto completo E' per colpa mia No Qualche volta dovete gridare a club Poteva fare un flash Infatti Chi continuava a dire Sei Andy? No, ragazzi Aggiungete il contenitore No, d'accordo Ma finirà poi Mi ha preso tasse Mi ha preso tasse Mi ha preso tasse Ti uccido, io ti giuro ti uccido Figlio di puttana E perchè mi uccidi? E perchè mi uccidi? No, no, no Voglio bene Ricarico Yaaa Ma perchè devi fare in serio? Perchè devi fare in serio? Perchè devi fare in serio? Ma sei stupido Dai raga Comunque stavamo vincendo sta partita Facciami seri Ma ho detto Ma ho detto I love you Ma love you mamma Che era grandissimo puttano Oh Dio Ma perchè vado E ci chiamo qui Clawlin Uccide qualcuno Oh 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 fai bambino Vabbè ora mi pongo una domanda Clawlin Ma perchè quando non ti guardiamo Scarra Sfatta ancora? Attento Lela Spara Lela Stai zitto Fino di puttana bastardo Speriamo che ti molla la madre Ti giuro guarda Eh adesso Eh ma lanciò una granata E stai granando Ah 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 Oh raga Lux l'hai visto pure tu che l'ho preso in tetta Ma io sono ancora vivo La pesa mia è la caffessa Vabbè rubiamoli che io Oh Ma gravi muore Non dimenticatevi del contenitore Ma qui Guarda clavini Guarda clavini Oh A squadra Oh Basta scarro ma fai il bambino Fai il bambino Fai il bambino. Ma ti puoi dire una cosa? Ma ti interessa arrivare per la Tino 3 oppure di rompere il cazzo? Che figlio di puttana. Ha ragione Cle, coglione. L'avremmo già vinto. Io giugierò pure un bel figlio di puttana. Sì, Fati. L'avremmo già vinto 4 a 0, ve lo dico. Filo di puttana, a tua madre piace la banana. Ma faccia anche, Danny. Fai il serio. Scar, coglione. La sua madre gli piace il pisellone. Ma l'altra volta ti sei zitto. Ah, sta bomber, porco Dio. Abbiamo passato per colpa tua. Cosa ho detto? Ah, adesso anch'io. Per colpa tua. Sì, perché tu urli insieme a tutti quanti. Ho detto soltanto Andy, Andy, ho un lato. C'è tempo perché crei tutti i flame, guarda. Caricatore! Da dove? Io ti uccido, ma perché devi vivere? No, ma stai iniziando. Dove è il puttana? Dove è il puttana? Ah, voglio la kill. Preparo gli acquei. Vai, purda. Statta, statta. Purda è in warbang. Ma Claudine, ma che cazzo fa? Purda! Ma che cazzo ho fatto in sto round? Vabbà. È full team. Non è vero. No, no, no. Ho fatto quattro kill. Non è un full team. Ah, va. Tanto sono. No, no, full team. Tagga cinque. Oh, regà, io... No, no, no. Mo' torno. Nooo. Ah, è vero, è vero, è vero. Full team. Dite ciao, YouTube. Ciao, YouTube. Ciao, YouTube. Ciao, YouTube. Ciao, YouTube. Disiscrivetevi dal canale di Scarra. Iscrivetevi dal canale di sua mamma su PewPorn. Tanto taglio sto pezzo. Sfido di puttana sui chiami il cazzo. Madonna. Vedai, almeno una kill hai fatto. Ho fatto... La prima. La prima. Cavera, cavera morta. Dov'è cavera? Cavera morta! Oddio! Cos'ho fatto? Diamante! Restano cinque secondi. Mo' faccio one tap con la pistola. Perché io sono extra... Il nemico ha individuato il contenitore di Bioricchio. Ci e poi ci riepare nei dirnati. C'è un problema, che c'è un problema. Il nemico ha individuato ilозможно.